Una volta un ragazzo andò da un maestro e chiese al maestro: qual è il tuo più grande desiderio? Perché sei venuto a trovarmi? Disse questo ragazzo: ho sempre desiderato avere un tappeto volante con il quale si possono fare voli verso l'alto. Disse il maestro: bene, avrai un tappeto volante. Chiamò un suo discepolo, gli fece portare un tappetino per la meditazione. Gli disse: ora ti insegnerò cosa devi fare per trasformare questo tappeto comune in un tappeto volante. E lui istruì la meditazione. Tutti i giorni tu devi praticare questa disciplina che ti ho insegnato. In questo modo il tuo tappeto diventerà un tappeto volante. Ecco che dopo qualche tempo questo ragazzo andò di nuovo a trovare il maestro. Chiese al maestro: allora come sta andando col tuo tappeto volante? Hai imparato a volare nell'aria? Disse il ragazzo: sì. E adesso faccio dei voli meravigliosi. Attraverso regioni luminose, accompagnate da suoni estatici. È veramente un tappeto eccezionale. Così la meditazione ci fa entrare in regioni, se la pratichiamo regolarmente, con cura, regolarità e amore, ci fa entrare in regioni dove in nessun altro modo potremo avere accesso. Quando veniamo istruiti nella via dello spirito, non conosciamo nulla nei mondi spirituali, dei regni che si estendono al di là del limitato mondo fisico. Ma attraverso la pratica regolare della meditazione, allora possiamo avere accesso a queste regioni che sono ignote persino ai capi delle grandi religioni, agli scienziati, ai filosofi, ai teologi. Il mondo intero vorrebbe raggiungere la conoscenza di Dio, conoscere che cosa c'è al di là del piano fisico, da quale regione proviene il nostro spirito e dove siamo diretti.
ma tutti rimangono immersi nell'ignoranza, perché seguono vie inadatte, e perché i loro istruttori sono privi di qualunque conoscenza di carattere spirituale. Se volete imparare la medicina dovete seguire corsi di persone che siano pratiche in questa scienza. Se volete studiare la biologia, altrettanto. Per conoscere la spiritualità dobbiamo prendere lezione da qualcuno che abbia percorso il cammino spirituale fino alla meta e che sia in grado quindi di accompagnarci passo passo in questo cammino che è ignoto ai miliardi di persone che vivono attualmente sul pianeta Terra. Quindi solo una persona del genere ci può istruire al cammino che conduce alla meta più elevata. Così in tutte le religioni. Anticamente c'era una cerimonia che costituiva una vera e propria iniziazione ai misteri dello spirito. Abbiamo un esempio di questo nel cristianesimo alla Pentecoste. Di questa esperienza dello spirito è rimasto soltanto un simbolo. Il vescovo che ci unge al momento della cresima nel mezzo della fronte, ma non è in grado di aprire il nostro occhio interiore, perché l'aspetto pratico della disciplina è andato perduto attraverso il tempo. Così anche in India, fra gli Indù, viene conferito il Gayatri Mantra, attraverso il quale si dovrebbe risvegliare la luce divina all'interno del discepolo, ma oggi è come la cresima, è una cerimonia simbolica che non conduce più ad una vera esperienza spirituale. Ma questa antica e nobilissima disciplina è andata perduta. Fortunatamente di maestro in maestro è arrivata fino a noi. Le religioni istituzionali possiedono solo la teoria della spiritualità, che è trascritta sui libri, nelle sacre scritture. Nei libri si parla dell'esperienza degli antichi maestri, profeti, santi. L'esperienza è andata perduta. In Occidente, in Medio Oriente, in Oriente. Non fa differenza. Solo il maestro del più alto ordine
che può nascere in qualunque religione sociale, possiede la chiave per farci accedere ai regni interiori dello spirito. Può nascere in Oriente, in Medio Oriente, in Occidente, ovunque ci sia bisogno di un'esperienza del genere. Diceva Maulana Rumi, non preoccuparti della nascita o della religione di appartenenza del tuo maestro. Devi accompagnarti a uno che non solo ti possa guidare in questa regione, nel mondo fisico, ma che sia con te anche quando dovrai abbandonare questo temporaneo soggiorno terreno. Mentre tutti gli altri saranno impotenti anche di fronte a questo passo estremo, il potere di Maestro sarà sempre con te. Ti guiderà come fa in questo stesso mondo fino alla regione imperitura. Il Maestro prende in carico il discepolo fin dal momento della sua iniziazione alla disciplina spirituale. Al momento dell'iniziazione ai misteri dello spirito viene aperto l'occhio interiore del discepolo, gli viene data una qualche visione della luce divina e viene dischiuso il suo orecchio spirituale per fargli ascoltare quella che la Bibbia chiama la parola, vibrante nell'intera creazione, che ha dato origine e sostiene l'intero creato. In principio la parola era con Dio, la parola era Dio. Tutto è stato creato per mezzo di essa. In Oriente la sillaba più sacra è considerato l'Om. Om, Onam, è quel potere che ha dato origine alla creazione. Questa vibrazione è presente in tutto il cosmo. Se apriamo il nostro orecchio interiore, siamo in grado di ascoltarne qualche nota. Quindi al momento dell'iniziazione alla via dello spirito, l'orecchio interiore, l'occhio interiore del discepolo vengono aperti, maggiore o minore misura, secondo il substrato del discepolo, secondo il suo desiderio più o meno intenso di incontrare Dio. Naturalmente non dobbiamo aspettarci di essere proiettati al terzo cielo, come
come avviene a San Paolo sulla via di Damasco, ma qualcosa viene sempre dato. Non è importante per assaggiare un liquore riceverne un bicchiere, una bottiglia o una damigiana. Basta per saperne il sapore anche una sola goccia. Quando abbiamo assaggiato una goccia del nettare divino, della luce divina e del suono celestiale, allora possiamo metterci in cammino. Sappiamo verso dove dobbiamo dirigere i nostri passi. Fino allora siamo ciechi e sordi. Non conosciamo la meta, non sappiamo dove dobbiamo dirigerci. Per questo diceva il profeta Isaia: allora si apriranno gli occhi dei ciechi e si dischiuderanno gli orecchi dei sordi. Ma il Cristo infatti che cosa diceva? Sono venuto per aprire la vista ai ciechi e per rendere ciechi quelli che vedono, per poter aprire il nostro occhio interiore alla luce spirituale, dobbiamo chiudere i nostri sensi verso il mondo fisico. Dobbiamo diventare ciechi alla visione di questo mondo e diventare dei vedenti, dei veggenti della luce spirituale. Il profeta diceva anche: allora i morti risusciteranno. Fino a quando il Maestro non ci inizia ai misteri dello Spirito, siamo tutti morti. Il nostro spirito è irretito dalla vita dei sensi ed è completamente morto alla vita dello Spirito. Il Maestro è quello che viene a resuscitarlo, a dargli la vera vita. Tutti noi abbiamo avuto una nascita fisica, naturalmente. Siamo benedetti per aver ricevuto un corpo umano che è il più elevato dell'intera creazione, ma in quel momento il nostro spirito è stato fatto prigioniero della materia. Il Maestro invece ci dà la seconda nascita, la nascita autentica. La nascita fisica ci imprigiona, la nascita spirituale che ci impartisce il Maestro invece ci libera.